Der Dornenstrauch von Wilhelm Busch. Es steht in Quesels Hecke ein Dornstrauch an der Ecke und stechen tut er auch. Ach, lieber Herr von Quesel, steig ab von deinem Esel, hau ab den Dornenstrauch. Herr Quesel hört die Klagen vergnügten Angesichts, er spricht mit Wohlbehagen, ich spüre nichts. Io non vedo proprio niente. Es wächst die krause Wolle, damit sie wärmen solle dem Schäfchen aus der Haut. Der Dornstrauch tät es rupfen, da mußt es ängstlich hupfen und blökte gar so laut. Herr Quesel hört sein Klagen vergnügten Angesichts, er spricht mit Wohlbehagen, ich spüre nichts. Aha, io non vedo proprio niente. Im Schmuck der neuen Hose, beglückt und sorgenlose, biegt um das Eck der Fritz. Der Dornstrauch hält ihn feste, o weh, die Allerbeste kriegt einen langen Schlitz. Herr Quesel hört sein Klagen vergnügten Angesichts, er spricht mit Wohlbehagen, ich spüre nichts. Na, io non vedo proprio niente. Hier wandelt emsig strickend im Freien sich erquickend ein Fräulein tugendsam. Wie ist sie so erschrocken, als plötzlich Hut und Locken der Dornstrauch an sich nahm. Herr Quesel hört ihr Klagen vergnügten Angesichts, er spricht mit Wohlbehagen, ich spüre nichts. Oh, io non vedo proprio niente. Der Esel aber, bebend, sieht hoch am Dorne schwebend die Locken und den Hut. Es stutzt und bockt der Esel, im Dorne hängt Herr Quesel und hat es gar nicht gut. Ein jeder hört sein Klagen, vergnügten Angesichts, man spricht mit Wohlbehagen. Wir spüren nichts. Herr Quesel läuft nach Hause und kehrt in einem Sause zurück mit langer Axt. Die Axt fängt an zu blitzen, Herr Quesel an zu schwitzen, der Dornstrauch fällt und knackst. Jetzt kann man ohne Klagen, vergnügten Angesichts, an Quesels Ecke sagen, ich spüre nichts. Il cespo di rovi, di Wilhelm Busch. Nella siepe del signor Nello v'è di rovi un cespo e quello punge assai ed è molesto. Ah, mio caro signor Nello, scenda giù dal suo asinello e tagli via di rovi il cespo. Nello ascolta sto lamento con la faccia impertinente e dice poi tutto contento, ah, io non vedo proprio niente. Sulla pecora grezza lana, che però calore emana, cresce sempre ben fluente. Ed il rovo la graffione soffriva quella oibò e belava assai dolente. Nello ascolta sto lamento con la faccia impertinente e dice poi tutto contento, ah, io non vedo proprio niente. Con i nuovi pantaloni, con pensieri e umori buoni, gira l'angolo c'è Diego, ma ecco, il rovo gli si impiglia e sui calzoni meraviglia si ritrova un lungo sbrego. Nello ascolta il suo lamento con la faccia impertinente, dice poi tutto contento, ma io non vedo proprio niente. Lavorando a maglia, in fretta, passa una signorinetta, una di nobile famiglia, ma non senza gran paura, cappello e pur capigliatura dentro il rovo le si impiglia. Nello ascolta il suo lamento con la faccia impertinente, dice poi tutto contento, oh, io non vedo proprio niente. Però l'asino tremante vede sul rovo fluttuante pien di riccioli il cappello. Si pianta testardo l'asinello, al rovo pende il nostro Nello e la prende male quello. Tutti sentiamo i suoi lamenti e con faccia impertinente diciamo poi tutti contenti, oh, non vediamo proprio niente. Nello, a casa ritornato, prende in mano di filato un'ascia di quelle da scasso. Vibrando l'ascia che lampeggia, sudando, Nello si destreggia e il rovo crolla con fracasso. Ora, diciamo senza rovello e con faccia impertinente, sulla siepe del signor Nello non vediamo proprio niente. Ich spüre nichts. Nicola und Eva sagen Tschüss und danke fürs Zuhören.
Grazie per l'ascolto.